Mi deve chiedere cosa sto facendo E' già partito Scusi, scusi Sessa cosa fa? Sto giocando la 500 Ma come mai ha attaccato i peperoncini sopra? Perché sono i miei parenti della Calabria Senta ma le... Sto giocando la quantità Ma le gomme sono a posto? Eh ma una pompatia con le posteriori così arrabbi d'altra Una? Una pompatina con le gomme posteriore Ha detto pompatina Mi faccio un attimo? Apra, apra Adesso viene qualcuno? No, no Guarda che c'è una macchia nello specchietto Dove è uscito? Qua? Sì Sto uscitando l'auto L'auto lavaggio